andiamo avanti un'altra missione di shamedi, yes! andiamoci sotto dai shopping chi è che c'è? yo shandy where the hell are you? eh, appunto è lungo, è lunga della imboscata ma ci va andare solo con questo non è lungo, è lungo, è lungo, è lungo, è lungo. dove andiamo? i generali sono andati alla mall e abbiamo un piccolo sorpresa per loro e già andiamo! veloci! andiamo! così veloci che nessuno si può lamentare dai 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 veloci non so che cazzo sto dicendo però mi chiedo andiamo a dare devi vedete? non ci vado mi chiedo? ci vado non ho vado mi raccomanda no ok Oh Sto perdendo il casino di tempo! Forza, forza! Espulsione dall'autista! Troppo bello! Prepara il bazooka! Non è bazooka! Esplosivi! Uuuuuh! Inchiaia! Se nel bazooka era già morto! Il C4 è lo stesso! Ok! Andiamo! Uccidi la scorta del generale! È un caro armato, davvero! Quindi se è un caro armato ci volevano gli esplosivi eh! Che ne pensi di qualche granata così? Tanto per... Tanto per vedere se... Peccato! C'è il bazooka! Uuuuuh! Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Calma, calma eh! Recuperiamo energia! Oh, mamma mia! Oh, mamma mia! Oh, mamma mia! Oh, sì sì! Un po' porta testa chiede del t gli chiamati fatte la se non tiene e che è stato colpo del sposo che io voglio dire atto non fa un cazzo Questa figlia di... Buttana Ma tu, guarda, già subito è arrivato Brutto stronzo di merda Questa... Ma che cazzo Come fa una macchina a essere qua dentro Un gioco di un'ignoranza pazzesca Un'auto dentro un centro commerciale Un'altra Non ci posso creare tra quello che guardo Cazzo che casino Bene, così Oh Ah, ecco perché perdo così energia Ma non è che me ne portavo due Del nostro Vai così Andiamo però, dai Un'altra Davvero siete incredibili Oh Ma sto gioco è veramente di un'ignoranza pazzesca Let's play Uh Mamma mia Cazzo Cazzo Ah, in fondo Oh merda Ma vaffanculo pezzi di merda che mi stanno sparando Oh mio dio Chi dove cazzo è? Non capire più niente Ma è morta quella Ma è morta quella Porca troia E dai cazzo Andiamo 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 No, non puoi Andiamo Di corsa E vai Eh, il cazzo Andiamo di qua Su, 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 su Grazie al respawn Aspetta un attimo Ehi, qua c'è da fare Bella Come si chiama, aspetta Graffito, ecco 8 su 50 Andiamo Non c'è niente qua Ma dov'è? Mi dice l'obiettivo che è sopra però Ma vuoi venire con me Testa di cazzo Ci posso credere Attila mossa Oh ma che è? Sta, sta rotta Sì, tole bombe a mano Tu non mi capri la donna Avere tanto Qua fatti Forza, forza Prendilo Andiamo a celebra Oh, merda Qua si si fa spara che cazzo me ne frega a me di quello ehi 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 chi è dallo sparo sembra quello di padrino 1 io non ho problemi con lei sergente o quello che sia ok ok oh merda minchia non ho minchia non posso più non a scondermi così devo andare eh devo andare prima che mi ammazzano ecco bang ok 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 No, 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 no. E mica è quello. Uoooooo! Au! Mi stanno inseguendo! Ti faccio un giro, eh. Non c'è un giro dentro il centro commerciale. Ca' merda. Non mi esplode. Non so' morto io. Nooo! Non so' morto io. Nooo, no, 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 no. Aspetta, mi devo... ...dipugiate qui dentro. Non mi trovano così. Cioè, si possono entrare, però penso con tutto il mezzo. Non so' morto io. No, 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 no. Quindi non so' morto io. Quattro mi viene guardato io. No, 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 no! Non c'è nullaola! No, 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 no.. Prendi! Prendi! Ma golla! No, non, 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 non! I sì! Non, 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 non! 賤cava! Mi ha dimaggi? Sao, ma che c'è coli! Sao, a coppa! Iscrivervi e raggi? Ma che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Mi devo rifugiare da qualche parte prima che mi ammazzano Oh piti no no La porca puttana troia Cosa di cuore Azzerla Esquerda Qua dentro Poi Non stavo mai provando Casi a chi chi stava contro Negli cini Invece Qua dentro Cato non è abbastanza granato Vedi da qua dentro dai Vedi da qua dentro dai Non avete il coraggio di venire qua dentro Bene così Bene ma non venite Pensate che c***o Due di c***o ne vanno colpo solo Che fanno quelli Non voglio venire più si spaventano Non vengono più Non vengono più Non vengono più sti stronzi Non vengono più Fanno i giretti Ma basta Ma basta Sono quei stronzi che si mettono a girare Facciamo un c***o che si blocca la PS3 C***o che sembra fai Mi ha un' Ma basta Da Di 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 ok che cazina vero hai ragione hai ragione hai ragione hai ragione hai Oh ho A merda Come back here and i'll take it easy on you Time to play! Let's do it! Let's do it Let's do it! Let's do it! Let's do it! Suvra concentrazione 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 Suvra concentrazione